Oggi la giornata è tanto bella, che piacerti da passeggiar sulle tue proprietà, su e giù, su e giù. Su per la scaletta, sali, sali in fretta, come in ascensora, annaffiando i tuoi fiori, canticchiando una canzone. Signora, ho preparato i fiori. Brava, Armid, mettili sulla tavola. Qui? Sì, sì, vedi. Chi possiede in verità questa bella proprietà, camera io, regressiva. Hai capito la mammetta? Si è fatta l'appartamento, si è fatta. Mandruguna, bussa via, che è questa porcheria? Bussa via. Ammazza. È piombata come un falco. E già si è fatto l'osservatorio, si è fatta, da qui domina tutto. Quando mangio, quando bevo, quando dormo, sorveglio sempre. Hai capito, Mandruguna? Ci proteggo. E il bagnetto si è fatto. Non fa' che dire, tu non hai la tua mammina, io sono la tua mammina. Non sono la mammina io. Se c'è io la mammina, se c'è io. Andate, mettiamo la mammina. Camera mia. Fanno dalla corsa, è camera tua. Mandruguna. Ben alzato, Alberto. Ben alzato, Alberto. Grazie, amore. Hai visto, caro? Che è? Mamma, sulla terrazza. Mamma? Ma che dici? I segnetti che sono sulla terrazza. Ma che segnetti? Dove? Non ce n'è nessuno. No. No? Non li vedi? No, non li vedo. No, Alberto, con questi scherzi. Allora, questa terrazza la davo a zio mio, che è anche il fratello di mamma mia. La terrazza. La terrazza! Ma chi è? La terrazza! Di sfollati. A profughì! A tozzi laziali! Che peccata va' questo! Mandannate a quest'ora, oh! Mandannate! Mandora! Mandora! No! Ma che ore? Che ore? C'è la partita! Oh, ma non c'è stata la terrazza. Ma stavo a ascoltare la partita. Donne! Donne, c'è la partita. Ho fatto tardi. Fate presto!